C'erano una volta due sorelle che vivevano sole in una casetta in mezzo al bosco. La più grande, che era molto brutta e cattiva, trattava sempre male la più piccina, buona invece come il pane e bella come il sole. La picchiava spesso e la obbligava a fare tutti i lavori più faticosi. Un giorno la bella bambina, nel tirar su dal pozzo un secchio pesantissimo pieno d'acqua, perdette l'equilibrio e cadde in fondo al pozzo. Ma per fortuna non si fece male e con sua meraviglia si trovò in una grande stanza tutta piena di pettini bianchi. Quante ce ne erano, bambini miei! Uno di essi, ritto in piedi sulle zampette di dietro, le fece un bel inchino e le disse: «Miau, bella bambina, vieni dal gatto mammone!» Il gatto mammone, che era il più bello e il più grosso di tutti e aveva gli occhi rossi rossi come il fuoco, le disse: «Miau, sei venuta a riprendere il tuo secchio?» La bambina rispose gentilmente: «Sì, gattino mammoncino, per piacere, miau, miau, lo riavrai se prima farai la pulizia di questa stanza.» «Volentieri, gattino mammoncino.» E in quattro e quattro la buona piccina prese la scopa, lo straccio, lo spazzolino e ridusse la camera dei gattini più pulita di uno specchio. Allora il gatto mammone le diede il suo secchio e le disse: «Miau, tu sei una bella bambina, buona e brava. Quando uscirai dal pozzo, guarda in cielo e sarai contenta.» Miau! Difatti, la bambina, appena tornata su nel bosco, guardò in cielo ed ecco che le spuntò sulla fronte una bella stella d'oro. Quando la sorella maggiore la vide tornare a casa con quella bella stella in fronte, diventò verde dalla rabbia e volle andare anche lei a raccogliere l'acqua dal pozzo. Fece come aveva fatto la sua sorellina e si trovò anche lei alla presenza del gatto mammone, il quale le domandò: «Miau! Sei venuta a riprendere il tuo secchio?» La brutta ragazza rispose riservatamente: «Sì, cattaccio noioso, e lo voglio subito!» «Miau, miau! Un momento, cara mia, prima devi fare la pulizia di questa stanza.» «Io? Non sono mica la vostra serva, io!» «Miau! E allora non riavrai il tuo secchio!» La cattiva bambina di malavoglia si mise a pulire la stanza, ma lo fece così male che alla fine sembrava più sporca di prima. Allora il gatto mammone le disse: «Miau! Vai pure, cattiva bambina, eccoti il tuo secchio, ma quando uscirai dal pozzo non guardare in alto, altrimenti te ne pentirai. Miau!» Invece essa, appena salita nel bosco, guardò subito in cielo, sperando che le cadesse sulla fronte una stella d'oro come la sorellina. Ma sì! Sapete che cosa le spuntò? Una lunga coda d'asino! Immaginatevi la sua vergogna, bambine mie, ma se l'era meritata. E dovette nascondersi per tutta la vita per non farsi vedere con quella coda d'asino in fronte, mentre la sorellina con la sua bella stella d'oro sposò il figlio del re e diventò la regina del paese.